VITALIANO BRANCATI Don Giovanni in Sicilia Quando il cielo di Catania è fosco di Scirocco, la luna vi si stempera come un'arancia disfatta, una polvere appena appena luminosa avvolge gli uomini e gli edifici, e l'intero universo sembra disegnato su un vetro sporco. Allora, se in una terrazza si svolge un ballo di gala, non c'è abito né gioiello che riesca a scintillare, e i visi cerei delle ragazze sono coperti di sonno. Bandiera di questa città, che non sa più combattere la noia e la sonnolenza, e si arrende alle mosche e alle zanzare, per scacciare le quali nessuno ha la forza di levare una mano, ecco un lenzuolo bianco, che pende floscio da un alto torrino, ove, il giorno avanti, fu steso ad asciugare. Ma quando il vento del settentrione, carico dei freschi odori della montagna, fuga e spazza le nebbie notturne, oh, allora, la luna estiva di Catania è più forte che non sia il sole di Germania nel pieno mezzogiorno. Una luce purissima fa scintillare tutto quanto si muove, dallo specchio, che viaggia sopra un carro, al più piccolo verme che striscia nel fondo della polvere. Sulle imposte chiuse, colui che dorme vede appiccarsi un fuoco bianco, capace di fondere la pietra, sebbene così silenzioso e privo di calore, e fin nella sotterranea dispensa, ove non è mai scesa altra luce che quella di una candela, il formaggio muffito e l'uva bassa si affacciano piano piano, alla vista di un leggerissimo albore di argento filtrato dalle mura e dai pavimenti. Anche le mosche, uscendo dalla finestra, brillano nell'aria, non più nere, ma bianche come perle. Se, in una di queste notti, si svolge un ballo modesto entro un cortile, fra povera gente che ha messo fuori dell'uscio le panchette, gli occhi delle ragazze paiono fatti di una materia incorruttibile e destinati a scintillare nei secoli. Le galline, accovacciate sulle scale a pioli, somigliano ai pavoni, le colombe sulle tegoli ai cigni, il fango del cortile al velluto e le vesti di scatarso a veli preziosi. Il mondo cambia di qualità. Il pregio delle cose sale a dismisura, e il passante, battendo con la punta del bastone un vecchio muro, può farne rotolare un sassolino che starebbe a meraviglia anche nel triregno di un papa. Come il contadino, che da tanti anni accumula il suo denaro per acquistare un bel cavallo, giunto ad una fiera e vedendo i più bei cavalli del mondo decide che il suo denaro lo spendere tutto qui, così gli uomini di Catania, che da tanti anni non fanno nulla e non godono nulla, confortati dal pensiero che essi risparmino le piccole occasioni per una migliore, giunti a una notte di luna di tale splendore, gridano, in cor loro, che questa è la volta di spendere, senza rimossi, per tutta la vita. Ma come? Dove? In che? Ed erano. Scintillando dai bottoni nel fulgore lunare, ma ai paghi di camminare alla ricerca di un minimo pretesto per commettere una follia. Gli scapoli caparbi, che hanno rifiutato la mano di ricche e nobili Eleonore ed Elene, sposerebbero, questa notte, la prima agatina che trasparisse dai vetri di una casa a pian terreno. Gli avari, che hanno conservato nel corpo le pietre più dolorose per non pagare il chirurgo, ora spenderebbero mille lire per vedere un ubriaco saltare su un solo piede o una guardia municipale a facciarsi in mutande al balcone. Coloro che hanno paura dei viaggi, e la cui unica valigia è ormai trasformata in un'angoliera, che non si può sottrarre al salotto senza farne cadere uno specchio e spegnere la luce, ora entrerebbero, sguazzando coi piedi, in una barca che, pur facendo acqua, li portasse in Egitto. Quello che succede agli innamorati in una notte simile rimane un mistero, perché la tacita luna insegna ad essi soli un silenzio profondo come quello in cui naviga da millenni. Ma chi guarda la loro mano, al mattino, vi trova, ancora rossa, la traccia dei denti. Parecchie volte, durante la notte, per non gridare di delizia e di sconforto, essi si sono morsi. Giovanni Percolla ebbe in sorte questa luna in un momento tanto delicato della vita.